Voglio augurare a tutti un fi... Che vuoi? Allora ragazzi, ragazze! Al fuoco, al fuoco! Su le mani! Yuuu! Yuuu! Allora! Su le mani, su le mani! Al fuoco, al fuoco! Sulle mani, su le mani! Sulle mani! Sulle mani! Sulle mani! Sulle mani! Che cavolo hai respirato solo lui? Oddio, Oddio non mi raga più i piedi!